Il 23 maggio è una data importante per la storia di questo paese, non voglio mescolare il sacro al profano, ma il fatto che proprio oggi, in un giorno molto significativo per l'Italia, un siciliano sia stato il primo italiano a vincere una tappa di questo giro, beh, è una cosa che sicuramente non può passare inosservata. Nella piccola storia decidete voi se con la S maiuscola o con la S minuscola. Parliamo di Vincenzo Nibali, ha fatto un'impresa meravigliosa qui a Bormio, ha staccato Quintana, entrambi hanno staccato la maglia rosa che è rimasta tale, ma in questo momento la classifica è rivoluzionata perché Dumoulin è in testa con 31 secondi di vantaggio su Quintana e di 1 minuto e 12 su Nibali. Il giro è riaperto e abbiamo un grande testimone, uno che sullo Stelvio ha fatto cose epiche. Guardate questa fotografia, questo è Dino Zandegù, il nostro ospite di oggi, ospite parlante e cantante. Quando andare sullo Stelvio non era facile, parliamo di oltre 50 anni fa. Eh sì, c'è stata una tappa travagliata a 2 chilometri dal Gran Premio della Montagna dello Stelvio, è arrivata una slavina improvvisa, i primi 30 sono passati e gli altri si sono presi la bicicletta in spalla e ha fatto un chilometro e due a piedi e sono andati al Gran Premio della Montagna. E fra gli altri c'eri tu, ma veniamo al 2017, non sarà stata una tappa d'altri tempi, ma è stata una tappa molto bella, molto importante, molto emozionante. Beh, guarda, stanotte mi sono sognato che arrivavano in due, Quintana e Nibali, e vinceva la tappa Nibali. Nibali ha vinto la tappa e Quintana ha perso anche una quindicina di secondi. Ha mescolato le carte e adesso il giro si riapre. Perché? Perché Nibali l'ultima settimana è sempre un grande, grandissimo campione. Beh, domattina ti chiederemo che cosa sogni stanotte, perché a questo punto ce lo possiamo giocare tranquillamente. Tu, nella tua preveggenza, avevi preparato una canzone, una poesia da dedicare a Nibali. È una cosa che ci regali sempre, è una cosa bella e importante su una musica storica. Nibali, campion d'amore, sei la speranza, la nostra gioventù. Ventola il tricolore e ora non ammagliarlo più. Alzalo quel tricolore, alzalo in cielo, in alto fin lassù.